Da qualche tempo vado comparando il carcere in cui vivo e il mondo esterno. Ma pensando che il mondo è popolato e qui dentro non c'è anima viva, all'infuori di me non ci riesco. Ma a forza di picchiare su quel chiodo dovrò spuntarla. Mi figurerò come se la mia mente sia la femmina e il mio spirito il maschio, e fare che messi insieme diano vita a una generazione di pensieri, che daranno vita a loro volta ad altri pensieri, e questi ed altri ancora, e tutti insieme vengano a popolare il microcosmo dei miei diversi umori, come diversa la gente del mondo. Perché nessun pensiero soddisfatto? Quelli della miglior generazione, come i pensieri delle cose sacre, si mischiano agli scrupoli, alle ubbie, fino a mettere verbo contro verbo. Ed io così mi recito, da solo, la parte di diversi personaggi. Nessuno soddisfatto del suo ruolo. A volte sono un re! Ma subito l'idea del tradimento mi fa desiderare di essere un povero, e tal divengo. Ma subito dopo l'opprimente miseria mi convince che è meglio essere re. E divento re, ridivento re, subito dopo. Ma poi penso di essere stato smodestato e non so più nulla. Ah! Della musica! Qui! Ma andate a tempo! Anche la dolce musica è sgradevole se chi suona non tiene bene il tempo e non osserva bene la misura. Così è della musica della vita. Ed io ho una tal finezza d'orecchio da avvertire se c'è una stonatura in una corda, se non si tiene il tempo, mentre a tener d'occhio l'accordo del mio regno non m'accadde mai d'aver così buon orecchio da accorgermi le volte che io stesso andavo fuori tempo. Ho fatto del mio tempo il peggior uso. Il tempo adesso fa uso malvagio di me. Il tempo ha fatto di me l'orologio che ne misura il corso. I miei pensieri sono i minuti e a forza di sospiri accompagnano il loro scorrimento sul quadrante dei miei occhi vigili. Ed il mio dito è come una lancetta, li terge di continuo dalle lacrime, mentre segnano il battere delle ore, i fragorosi, altissimi lamenti che battono la campana del mio cuore. Ma questa musica mi fa impazzire, fa trasmettere! Perché se la musica ricondotta impazza la ragione, con me sembra che faccia impazzire. In questo mondo, tutto odio.